so happy. Here's our fish model, Tita Edith. Oh my God, I'm learning Visayas, right? Ah, see? Okay, Imparat. What did you learn? Anay, hugas si Anay. Hugas si Anay. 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 Ano po yun ito? Ah, quindi mettete l'acqua. Ito siya. Polvere. Sì, per pulire. So they clean it first. Polvere. Che polvere sono sempre pulite. Ah, sì, infatti. Sono polvere della sabbia qua. Va bene, va bene. Asciacqua na lang. Okay. Questa è disinfettante. Sì, infatti. Vabbè, sì, sì. Guarda come fanno loro. Che figata. Ah, il nuovo lavoro. Adesso sì che sei finito. Gano'ng katagal yan, tita? Quanto ci vuole? Ah, a whole day, one day. Ah, tutto il giorno. Se non piove, bastano 6 ore. Ah, 6 hours. If it's not raining, they said it's enough 6 hours.